ammazza quanto so figa cioè questo trucco naturale mi è venuto meraviglioso ora mi metto la felpa una bella felpa mi metto ancora qui mi faccio i capelli così perfetto post su facebook look casalingo stessa ammazza quanto so brutta è il primo che commenta che sono brutta io lo ammazzo mamma mia questo smoking ice mi è venuto così bene che ora mi faccio 3000 selfie li metto tutti e li metto tutti su facebook trucco smoky nice cioppu nice cioppu nice stasera sicuramente spacco sono troppo buonissima quanto sono bella secondo voi da 1 a 10 invia pubblica si sono troppo bella con questo trucco cioppu nice ciao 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 ciao